E tu resti corridoi schiazzai l'universo e dai un bagno di bocchi e la farai Cosa è molto ridotta e senti che giuro che tu mi senti di cartone e tu vengola Ti sa, cassa degli universi, gli universi, ti sveglia mamma C'è il giorno a me e passa degli universi, gli universi Con dieci cartoni e mo' te lo lascia Che io, gli universi, gli universi Ciao, ciao Ah, buongiorno francesco Stai bene? Ehm, francesco Ah, buongiorno francesco Ah, buongiorno francesco Tra la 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 I'm a clash cake Accidenti Il storario di cacca Ma lei, infatti Oh Allora Fran Cesco Tutti hanno una seconda possibilità dagli errori Se si vuole, si può imparare Ehm, è stato davvero triste Ehm, è finalmente finito Ehm, papà, perché sei attrizzato di pugni? Infatti, brutto BM È quello che ti meriti Per aver detto che questo film non è triste Andiamoci via Pizza Steve Tigre volante gigante Mr. Gus Ah, il tigre volante Non comprare il t-pop corn Altrimenti ti faccio come ho fatto io A Francesco Su tutti si saranno dimasi Clarence E Clarence ha battuto te Oh, oh, oh Sono sicuro che avranno cose più importanti di cui prendere Papà Pig Papà Pig Clarence ha battuto te Già, vogliamo carità di campione Comica, è molto importante Dite davvero? Sì, odiamo Clarence Ok, batterò il nuovo record Domani Mi sto solamente chiedendo dove arriva questa pioggia di ketchup Buono questo ketchup Eh, dov'è? Dov'è? Perché Uri? Ragazzi, avete visto Francesco? No, io ho visto solamente un My Little Pony Oh, ma cosa stai combinando in quest'ultimo periodo? Stai facendo delle cose veramente strane Oh, papà ti devo dire una cosa Che cosa? Il mio cervello è attratto da un cartone animato con dei disegni giapponesi In cui i protagonisti sono una parodia di una band che esiste davvero Ah, ho capito Ho capito Ma tu non è che ti devi stranire con queste cose Sì, ma il mio cervello ne va matto e mi vuole far fare le stesse cose che fanno loro Cerca di risolvere questo problema Io ci sto provando Io ci sto provando, però non ci riesco Eh, ok, allora andiamo dalla psicologo Franco, mi è venuta un'idea, sono Bibi Dimmi Che ne pensi se entriamo nel suo cervello, se entriamo nel suo corpo e vediamo se riusciamo a fermare il virus? Mi sembra una bella idea Ah, comunque il cartone si chiama Hi Hi Puffy Ami Yumi Va bene Ok, e io conosco qualcuno che ci aiuterà A me non mi sembra uno scienziato Stati zitto, Clarence È davvero uno scienziato Ha creato tantissime cose Stai parlando di Steve, giusto? Sì, è lui, Steve Mi hai preso per Steve? Ecco, ti feccio nell'orecchio Ecco, fatto, così non mi prenderà più per Steve Ah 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 Eh amico Sì, cosa c'è amico? Chi erano quelli? Eh, bu, non lo so, lo so il cervello Cervello? Sì Cosa c'è? Vabbè, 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 va bene, si è proprio un bell'idea avuto, grazie, grazie, comunque, finalmente, dopo tanto tempo, ci vendicheremo dopo che Francesco ha detto che non ha mai visto ai ai puffi e a mi yumi, e non ci vendicheremo, non così in fretta! Ma se siamo nati prima Ah, sì, giusto Comunque Intrusi, cervello Ci sono degli intrusi Oh mannaggia Brutti idioti Che ci fate voi qui Ha, è più facile di quanto Avevamo prevedito Ecco Tu sei l'unica cosa Che dobbiamo affrontare Sì Fino qui che ci affronti Clarence, lanciagli le mutande Ah Ah Queste mutande sporche Non le farai liscia Garfield No, no, no Forte E adesso li hai i poffi amigliumi Con cosa? C'è un treno dietro di voi Un treno? Un treno in un cervello Brutti Brutti Aia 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 Cosa è successo? Ho sentito uno strano rumore Nell'orecchio Ma che c... Ciao Disgustoso Un orso nelle orecchie Adesso siete voi quelli a terra Ammettetelo Avete perso Non c'è più nessuno al vostro canto Perché voi siete persone secondari Cioè Volevo dire primari Non finisce qui Torneremo? No Perché noi abbiamo un assistente Che non ci tronde mai E chi è? Pezzo Pezzo Oh ma che cacchio volete? E io che mi stavo facendo un riposino sul mio divano comodo comodo E che palle Potresti Ammazzare sti qua Va bene Io sono Pezzo Siamo noi Siamo fambo E facciamo fuori di testa Facciamo avvenire E ci sono quei cosi? Guarda figliolo mio Non lo so Pezzo Guarda le nostre modande E io ce l'abbiamo fatta Sì, ma adesso siamo intrappolati Dall'orecchio Sì, giusto Cos'è questa? Oh no, no, non spieghiatela più Non spieghiatela Siamo noi, siamo fanpai Sono venuti tutti i giorni Facciamo poi festa, facciamo festa Fanpai, ciam, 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 qui sono per voi Noi non diamo risposta a domande Ma tu so guarda le nostre mutande Ma tu so 快iato Bambi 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 Di Contro Sì